pikachu mangia la sua bustina gastrointestinal che ha il tumore poverino all'intestino e mangia solo questo vero amore e vuole se non gliela dai fai il pazzerello vero mangia linus deve mangiare i croccantini cd per sciogliere i cristalli e luterone si sta bevendo il suo drink vero luter eh ognuno con la sua pappina preferita vero e la tua non di nilo luter vattela a mangiare luter questa è la tua amore il drinkino l'hai voluto te l'ho aperto dai linus devi mangiare quella amore per i cristalli questo qua è il tuo cibo aspetta che mi è rimasta aperta non è il vostro l'urina di cd è di è di linus dai linus se no non li sciogliamo dai tutti fuori picca dai finisci la tua bustina picca picca dai dai